Intendete? Ma poi che sul cellulare no, può battere paperi, insomma, tengo giusto battere punto so. Pare stu non giochi bene ma anche delle cose narre tutto. Cosa meda. Già Daniela in buona parte definiva che testo giochi Samurra, insomma, un certo aspetto so importante. Se. Pochino non dischi di este sempre, poi si imparano spurdiche e tocca a incertare. Due giocatori giocano e devono gettare lo spurdiche e tocca ad incertare questa addizione in sostanza. È un gioco che vuole meda a psicologia, intuito, tocca a studiare l'avversario, è un gioco ma è in parte per un sport, poiché chi hanno saputo sul giocatore di Murra quando finire di giocare è straco, è suorao, che vuole sa carena pure può giocare, è gena oche. Io quando fui in università, pidio a Murra, si giocava, si è sempre giocato a Murra, tutto vari, per in castello, post festa. E ho osservato a Murra sa bellezza, sa teatralità, sa musicalità, sul fatto che è una lingua, si impara sa lingua, noi stiamo a te lo gioco, magari non si impara sa lingua. È interessante vedere sul fatto che sa Murra sarda tiene un standard, che andiamo a vedere uno de capeglioso, de capesusu, impara da può narrare 5, narra da chimbe, non era 5, cimbe, cimbi, come te accattavo in Sardegna, o battero, si era battero, non si era 4. È diciamo, un standard naturale, insomma, che è questi standard. E uno di tutti la Sardegna, questo si gioca tutto vari, è un gioco non solo di pastore, giocano impiegati, insegnanti e tutto. Quindi partendo da questo aspetto di Samurra, è bella, teatrale, musicale, identitaria, come si narra, abbiamo pensato, poi non gli diamo dignità, non gli diamo uno dritto su. E io ho fatto una chirca, io fui studente in giurisprudenza, ho fatto una chirca in università, che in questo fine giurista, un docente, Paolo Cozza, e abbiamo saccato questa soluzione proprio giuridica, sono andato in questura, su vice questore, abbiamo allegato, su vice questore subito manderà una castangia, come eravamo in da una faula, no? È un gioco d'azzardo. Ho detto no, non è un gioco d'azzardo, perché sul gioco d'azzardo tiene due caratteristiche, salea e sta pone dinare. Quindi noi non possiamo ordinare, salea non esiste, di voi chi ne gioca da Samurra, chi ne gioca a Samurra, binchede, in bidda abbiamo stento 6 anni infilate varie, abbiamo vinto sempre questo di sedilo, Puzzolo manca, 2 campioni. E quindi abbiamo cercato una soluzione, abbiamo posto un regolamento, arbitro e tutto sui serbi, può fare per un incontro del pugilato. È un gioco proibito, vedo non dischi, non era gioco d'azzardo, è sta bene questo gioco proibito, perché è questa tabella che è su 31, quindi è abbastanza beccia. E sa questione del suo gioco grezzo, violento, no? Un gioco grezzo, violento e pomines. Grezzo può essere per il grezzo voi teste su un gioco del suo popolo, questo gioco del suo popolo, basta un armanoso, per chi non tiene dinare, basta un armanoso, saoche, uno va con le conca e si gioca a Samurra, quindi non deve comprare attrezzo, non serve in campo, non deve pagare l'affitto, può imparare in un campo. Quindi da questo punto di vista è popolare. Violento. Certo, come te gioco, viene da questo ambiente maschile, dos homines, però la società è cambiando, e come ti si vede in questa fotografia, la società è cambiando e giocano le femmine. O hanno, su campionato, su Murramundo, come ti ha anticipato Daniela, si giocava in Catalogna e ha vinto una coppia che in due uomini e una femmina. Proprio hanno vinto che in coppia e ha vinto una coppia di un uomo e una femmina. Quindi può dimostrare che insomma, la società è cambiando, quindi giocano tutto canto. E sti sgrezzandosi, certo, basta sapere, non so, Medarvia hanno aiutato docenti, professori universitari, che hanno inserito Samurra in didattica, hanno considerato una bellissima attività dello spippio, poi dosi spipilla, poi fai bessire a campo la personalità del suo spippio.
mi subengi una dia una mamma mi ha narrato, dai quando giocando a Samurra, figlio mio è spruso, prima per scongiao, come stai per aperto, a piccare un vago di sicurezza. Quindi teniamo addirittura un progetto che in sull'università abbiamo stipulato un protocollo che sull'università di Dattari, di Castello e di su Michigan può studiare, pensare, studiare Samurra sarda, mascamente Samurra sarda, perché Samurra sarda e altre murra spuro, tenete questa caratteristica, este sichia, non si può bloccare, per noi che andiamo a vedere lo catalano, perché ogni popolo tiene una murra differente, pone del s'animus uno, questa catalana che è bella e tutto, tiene una teatralità, però è meda lenta, da bloccano, si arrimano, ti furriano una spalla e poi si chiama a giocare. Samurra sarda invece è meda musicale, teatrale, e si chiama, non ti può essere, l'avversario tiene la gioca, non ti può arrimare. Quindi questa caratteristica, questa capacità del suo giocatore di elaborare un numero in poco tempo, è elemento importante per questo studio. Hanno fatto un convegno in Ortullè, San Nicolau, Giuseppe Parri Spantao. Questo professore ha fatto un lavoro impressionante, in un campo cose meda interessanti, come funziona la conca dei cristiani, dei uomini. È un progetto che io chiaramente gli ho dato una mano a giudo, gli ho dato finanziato. As faulas a Inghirio de Samurra furono medas, non è questione solo che è grezzo o violento, ma da parola viene considerato un gioco di azzardo. Gallo come? Ma è un gioco d'azzardo? No, non è un gioco di azzardo, è due che da Samurra bogadas. S'altra faula che giraia da mascamente a sinizio, poiché noi abbiamo fatto, in solo 98 abbiamo fatto sul campionato sardo, poi nos cumbidano in questa bella radio, che vuol dire Radio Press, può allegare in collegamento con Sa Corsica, che vuol dire Angelo Porro, su direttore del Radio Press, alleghiamo con Sa Corsica e allegando in Sa Radio, proprio in diretta, Stella Guelfucci, questa vicina de Cervioni, e narra ma anche noi abbiamo la morra, ma perché non venite che organizziamo il torneo di morra in Corsica? Quindi è già in musacata un altro, e fummo convinto, sono che te succede che non cadene non bessimo questa terra nostra, tocca sempre a sa relattare, a si pompiare in foras. Quindi scoprimo, lo scorso, siamo parentesi, in scorso, siamo parentesi strintos, che è Samurri qui pure. No, dopo scoprimo, bella bello, che Samurra si gioca da in mezzo luogo. È un gioco che sta barrao, Gionaro, mi agrada narrare, è a barrao in os ambientes rurales, in arbades, magari, in Alpi Marittime, in Francia, o profonda Aragona, o in una idichetta di pescatores in Catalogna. Este è un gioco che è proprio l'Europa vera, di popolo, no? E non per una telefonata, ma di scossimento. Quindi abbiamo scoperto come siamo che in Murramondo, che abbiamo fatto in 2013, come siamo a 30 realtà, popoli o aree regioni del Mediterraneo occidentale. È una cosa bellissima. Murramondo non è agonistico come su campionato, però è davvero un attovio tra popoli e culture, no? In tempo reale è pare più importante pure, insomma, che i popoli che non furono spilisados, che non lo confondono, i popoli in genere si comportano bene, fanno commercio e tutto ciò che si deve fare, non fanno guerra. Infatti si slogan, insieme a questa maglietta Murramondo, ma avremo spesso t-shirt che da Murbendio parecchia scoppia, fate la morra, non fate la guerra, no? Giusto può brullare. Satero un'altra castangedda, non solo in Ortulè, infatti potevamo andare, ma noi in vita castangia, i spiggi la castagna, faula, sponare faula. Un'altra faula è un gioco romano, e no, non è un gioco romano. Qui, vabbè, siamo in fase di esaltazione della romanità, dell'imperialismo romano, però è un gioco, sul primo documento è un basso rilievo
egiziano, e che è un alto dignitario di corte, quindi non un grezzo, che viene rappresentato Giovanna Samurra. Questo, giusto vuoi già questo ragionamento di Samurra. Grazie per la vostra attenzione. A me